musica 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 qua al centro al centro al centro grazie al centro guanda guanda guardami sinistra guanda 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 un passo a sinistra guanda un passo a sinistra a sinistra per lei no no è sinistra è sinistra un passo un passo a sinistra guanda guanda un po' più bella a sinistra al centro guanda saluta saluta guardami guanda grazie vanda qui grazie un gesto con le braccia fai un gesto con le braccia così prendiamo GF dietro brava attasca vanda grazie